penso che sia un'ottima manifestazione tutto, ma dobbiamo imparare a fare dalle piccole cose, cioè già a casa nostra con il riciclo, oppure al posto di andare in macchina per un percorso di 10 minuti andiamo in bicicletta. Secondo me sì, può andare bene fare una manifestazione, ma dobbiamo fare prima dei piccoli gesti, soprattutto da noi dove deve partire questa cosa. Nel giorno della manifestazione globale contro i mutamenti climatici, gli studenti della Storia di Mogliano, anziché andare in piazza, hanno scelto un modo diverso per la sensibilizzazione sui temi ambientali, una giornata che ha abbinato musica e ambiente. Si è realizzata una collaborazione tra un gruppo di appunto musicisti e la Veritas, proponendo ai ragazzi quello che è un termine di rispetto, di armonia per quanto riguarda l'ambiente. Se pensiamo che la musica è qualcosa di trasparente, di pulito, ma che è anche un valore civico per chi poi da giovane si inizia a studiare uno strumento, e è correlata all'educazione civica nella raccolta differenziata dei rifiuti, quindi legata un po' a un connubio con l'ambiente. Rispetto allo sciopero e al corteo, qui si è scelto un approccio diverso, sicuramente originale, affrontando tematiche ambientali attraverso la delicatezza e la creatività della musica classica. Credo che sia un approccio anche questo valido, tra i 1000 possibili. L'importante è che cresca tra i giovani questa sensibilità dell'ambiente, perché alla fin fine l'ambiente è loro più che di quelli della mia età.